Musica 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 Si parte con destra, 3 meno lunga chiude, vai 10 5, 4, 3, 2, 1, vai Destra, 3 meno lunga chiude, vai Per sinistra, 3 meno meno, gira lunga 30, molta attenzione, tornante sinistro 30, chiudi Destra, 2, gira, 2, gira per sinistra, 3 lunga lunga, 3 lunga lunga E attenzione, subito a destra, 2, gira 30 Tornante sinistro Tagli e tieni sinistro, in destra, 2, gira, apre, no In rosso, destra, 2, chiude, vai Per molta attenzione, chiudi, destra, 2, meno e prepara tornante sinistro 50 Via, imposta, destra, 3, meno Subito, sinistra, 2, meno chiude In Destra, 2, gira lunga lunga Ha rotto via Come la senti? Ha rotto via Subito tornante sinistro 30 Molta attenzione Destra, 2, alla ringhiera Diventa 4 E chiude 3 Chiude 3, ricorda E sinistra, 3, subito, destra, 3, meno Alla casa 3, meno E taglia E attenzione, sacrifica Sinistra, 3, meno, gira 3, meno, gira Subito, destra, 2 E subito Tornante sinistro Taglia destro Per sinistra, 3 E taglia destro E molta attenzione Sinistra, 3, meno, meno 3, meno, meno E prepara destra, 2 Sinistra, 3, meno, gira Per Occhio eh 3, meno, gira Per destra, 3, meno In ritarda Sinistra, 3, gira 20 3, gira 20 Destra, 2, più, no 2, più, no 20 Ritarda Sinistra, sinistra, 3, più, vai 50 E al vuoto Sinistra, 3 Chiude, 2, a rosso Chiude, 2, a rosso E subito Destra, 2, meno Chiude, vai Stai destro Per sinistra, 4 E alla casa Attenzione Destra, 3, scende 3, scende 20 Sacrifica e stacca Destra, 3, meno, meno Subito tornante sinistro Per tornante destro Chiude Taglia sinistro 80 Sconnessi E destra, 4, meno, meno Per attenzione Taglia destra Con staccata Sconnessa In sinistra 3, meno Sinistra, 3 Subito Destra, 4, lunga, lunga E frena Frena Sinistra, 3, meno 3, meno Subito tornante destro 30 30 Sconnessi Destra, 3, corta, no In sinistra, 3, meno, corta E sfiera destro In attenzione Sinistra, 2, gira 2, gira 30 Molta attenzione Destra, 2, meno Chiude, gira 20 E sinistra, 3, meno In attenzione Sconnessa 50 Sconnessi Molta attenzione Stacca Destra, 2 Subito tornante sinistro 30 Sinistra, 3, tieni Per destra, 2, gira Molta attenzione Molta attenzione Destra, 2, gira E taglia sinistro E taglia destro Subito tornante sinistro 30 Destra, 2, chiude Molta attenzione Tieni su sconnesso Tieni su sconnesso 30 Molta attenzione Sinistra, 2, gira Sconnessa 2, gira Sconnessa E prepara Destra, 2, gira Apre 30 Sinistra, 3, meno Lunga Chiude a rosso Sconnesso Chiude a rosso Ricorda Lunga Chiude a rosso 20 Destra, 2 Taglia sinistro Per destra, 4 In sinistra 4, più lunga 2 tempi 4, più lunga 2, 2, 2 2, 2 Taglia destro Per destra, 3, lunga Gira E prepara subito Tornante sinistro 30 Ritarda a sinistra 3, vai Taglia destro E molta attenzione Su dosso dritto Frena Tornante destro Sporco e stretto Sporco e stretto Frena Taglia destro In sinistra 3, meno Per destra, 4 a vista E taglia destro In sinistra 3, gira 3, gira 20 Molta attenzione Molta attenzione Su ponte Destra 2 Gira apre Sporco in uscita Occhio Sporco in uscita Via Destra 4 via E taglia sinistro 80 Taglia sinistro 80 E taglia destro 50 E taglia sinistro E molta attenzione Destra 4 Stacca a fine Stai sinistro Per Shikan Destra 4 Corta via 50 E sinistra 4 Meno lunga Sconnessa in uscita 50 E albiri Attenzione Destra 4 Cortatieni Non tagliare Cortatieni Non tagliare Per ritardo Sinistra 4 30 E sinistra 5 Molta attenzione Frena destra 3 più scivola 3 più scivola Subito sinistra 3 meno lunga Scivola E taglia destro 50 Sequenza all'alberone Sinistra 3 meno In Destra 3 lunga Scende 80 Sconnessi E stai destro Subbivio Per sinistra 2 più Subbivio Stai destro Sinistra 2 più Subbivio Occhio Stacca bene 80 Stai largo Sinistra 2 meno gira 2 meno gira 30 Destra 3 20 Tranquillo E taglia destro E taglia destro Per destra 3 meno gira Diventa tornante destro 3 meno gira Diventa tornante destro Sinistra 4 lunga Chiude 3 meno al vuoto Ricorda Chiude 3 meno al vuoto 80 80 E tornante sinistro Sale 80 Tornante sinistro Sale 50 sinistri E destra 5 lunga All'alberone Diventa tornante destro Scivola Tornante destro Scivola In sinistra 4 Vai 20 E sinistra 3 più Per 3 più questa Per destra 3 No Chiude 3 meno Chiude 3 meno E subito sinistra 3 meno lunga Chiude sconnessa 3 meno lunga Chiude sconnessa In destra 3 meno vai No 3 meno vai No 50 Arrosso Attenzione Sinistra 2 più gira Diventa 4 sconnessa 2 più gira 4 sconnessa Diventa 30 Destra 3 corta 30 3 corta E sinistra 4 vai Corta Sconnessa Scivola E sporca 50 E tieni destro In sinistra 3 meno meno No 3 meno meno no 20 Sequenza Destra 3 meno lunga Subito sinistra 3 Subito sinistra 3 In destra 3 In sinistra 3 Per Sinistra 2 più gira vai 2 più gira vai E allo specchio Destra 2 meno E stai sinistro Destra 3 vai In sinistra 3 meno scivola Per 3 meno scivola occhio Per tornante destro lungo Tornante destro lungo Per destra 3 E pressione a sinistro In sporco In attenzione Pericolo Sinistra 2 meno meno Gira 2 meno meno gira Chiude all'olivo In destra 2 no Sale 2 no Sale In sinistra 4 In destra 3 Tieni In sinistra 3 Meno vai 3 meno vai Ora E destra 3 Subito tornante sinistro Subito tornante sinistro Sale 30 30 Destra 3 2 tempi Non al primo Non tagliare al primo tempo Subito sinistra 3 Più In destra 3 no Ora arriva la 3 no In sinistra 2 più In destra 3 meno vai 3 meno vai In destra 3 no Chiude a fine 3 no Chiude a fine 50 sinistri Inizia lo sporco e scivoloso Attenzione Sfiora sinistro E tieni Destra 4 Sconnessa Chiude a fine Chiude a fine In Chiude qui eh In sinistra 3 Più In sfiora destro 30 Sconnessi Sporchi Molta attenzione Sinistra 3 più Lunga sconnessa Per Destra 3 3 no Gira apre 3 In sinistra 3 Sconnessa vai Occhio qui eh In destra 4 In sinistra 3 più Sconnessa e salta Occhio Sconnessa e salta Questa Albini Destra 3 più No 3 più No In Stai sinistro In destra 4 lunga E dopo la 4 lunga Attenzione Compressione In entrata Sulla sinistra 3 meno Occhio Occhio alla compressione qui Sulla sinistra 3 meno In destra 4 meno Sconnessa 80 4 vai Sconnessa 80 Destra 4 Molta attenzione Destra 2 gira Laggiù eh Destra 2 gira 30 Sinistra 3 Chiude 2 a rosso Sconnessa Chiude 2 a rosso Sconnessa Ricorda Per Destra 2 meno Vai no 2 meno Vai no E 30 Sinistra 3 più Subito Sinistra 3 meno Meno 3 meno Meno Per destra 2 no Ora Prama Eh che bocca va La fam